Oh, graziosa luna, io mi rammento che or volge l'anno, sopra questo colle, io venia pieno d'angoscia a rimirarti, e tu pendevi allor su quella selva, siccome or fai, che tutta la raschiari. Ma nebuloso e tremulo dal pianto che mi sorgea sul ciglio, alle mie luci il tuo volto apparìa, che travagliosa era mia vita, ed è, né cangia stilio mia diletta luna, eppur mi giova la ricordanza e il noverar letate del mio dolore. Come grato occorre nel tempo giovanile, quando ancor lungo la speme, e breve alla memoria il corso, il rimembrar delle passate cose, ancor che triste, e che la fanno duri.